Grazie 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 Deciso Cristian alza il ritmo Fallo tu l'incontro Bravo Fintagli in calcio Fintagli in calcio vai dentro subito però Troppo fermo Troppo lento il movimento Troppo lento quel movimento Riparti Non lasciati la dentale Vieni alto il ritmo Non fare come lui Ok Vai a bersaglio con il sinistro A bersaglio Occhio Occhio A avec Tauf sì Ta